Oh, vai tu che sai le lingue? Oi miss, io Maxi Bon, come me? The best del mondo, very mythic, mythic, yes, granel, stracciatelle, tu gusti smake one. Maxi Bon, is Bon, come you? Irene, un altro Maxi Bon? Si dai, offre, ma come ti chiami? Maxi Bon Motta, piacere da mordere. Iscriv?